Novena a Santa Rita d'Akasha per ottenere una grazia impossibile. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ti onoriamo, o Santa di Cascia, per la tua fedeltà alle promesse battesimali. Intercedi per noi presso il Signore, perché viviamo con gioia e coerenza la nostra vocazione alla santità, vincendo il male con il bene. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ti onoriamo, o gloriosa Santa Rita, per la tua testimonianza d'amore alla preghiera in tutte le età della vita. Aiutaci a rimanere uniti a Gesù, perché senza di Lui non possiamo far nulla e solo invocando il suo nome possiamo essere salvati. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ti onoriamo, Santa del Perdono, per la fortezza e il coraggio che hai dimostrato nei momenti più tragici della tua vita. Intercedi per noi presso il Signore, perché superiamo ogni dubbio e paura, credendo nella vittoria dell'amore anche nelle situazioni più difficili. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ti onoriamo, Santa Rita, esperta della vita familiare, per l'esempio di virtù che ci hai lasciato come figlia, come sposa e madre, come vedova e suora. Aiutaci perché ciascuno di noi valorizzi i doni ricevuti da Dio, seminando speranza e pace attraverso il compimento dei doveri quotidiani. Gloria al Padre, al Figlio
e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ti onoriamo, o Santa della Spina e della Rosa, per il tuo amore umile e vero a Gesù crocifisso. Aiutaci a pentirci dei nostri peccati e ad amarlo anche noi coi fatti e nella verità. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Preghiera litanica. Il frutto dello Spirito Santo è l'amore. Tu, Rita, lo hai vissuto, ottienilo per noi. Il frutto dello Spirito è la pace. Tu, Rita, l'hai vissuta, ottienila per noi. Il frutto dello Spirito è la gioia. Tu, Rita, l'hai vissuta, ottienila per noi. Il frutto dello Spirito è la pazienza. Tu, Rita, l'hai vissuta, ottienila per noi. Il frutto dello Spirito è il perdono. Tu, Rita, lo hai vissuto, ottienilo per noi. Il frutto dello Spirito è la purezza. Tu, Rita, l'hai vissuta, ottienila per noi. Il frutto dello Spirito è la fedeltà. Tu, Rita, l'hai vissuta, ottienila per noi. Il frutto dello Spirito
è il dominio di sé. Tu, Rita, l'hai vissuto, ottienilo per noi. Il frutto dello spirito è la speranza. Tu, Rita, l'hai vissuta, ottienila per noi. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Preghiera conclusiva. Signore Gesù, oggi attraverso le mani di Santa Rita noi ti presentiamo le nostre situazioni personali e il nostro immenso desiderio di bene per le nostre famiglie e le nostre comunità. Manda su di noi, o Cristo Gesù, lo Spirito Santo, perché i nostri atteggiamenti e le nostre parole, come quelli di Santa Rita, siano ispirati al tuo Vangelo e guidati dalla tua grazia. Tu sei Dio e vivi e regni con il Padre e lo Spirito Santo, nei secoli dei secoli. Amen. Chiedi a Santa Rita la grazia che ti sta a cuore. Per intercessione di Santa Rita, ci benedica Dio Onnipotente. Nel nome del Padre,
del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.